No, è tutto qui, eh. È tutto qui. Dai, fatemi vedere, fatemi vedere come sentite questo latin. Bravo, molto bene. Zan. Da-dan. Per il savoro! Che bella, eh? Poi urlo, spit! Oppa! e voglio fare un'altra poi urlo, sputo e ringhi o cose varie ma la carie non si toglie con reazioni temerarie quando può darmi tutto? no, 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 no no, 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 no no, no, no no, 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 no no, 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 no no, no, no